Praticamente le gomme le abbiamo trasportate nel cassone e queste sono le nostre nuove gomme. Ed ora, prima che ve le mostro, scrivete nei commenti che cosa ho scelto. Ragazzi, bentornati in sella. Oggi ci vedete con la moto scarica, ma soprattutto mi vedete da solo. Cosa pazzesca! Comunque, scherzi a parte, 9,2 km per arrivare a Concordia, dove avremo una sorpresa per la Tenerona. Inutile dirvi che la Tenerona con questa configurazione è una libellula, per quanto pesa 260-270 kg. Qua dobbiamo uscire. Io vado sempre tranquillo perché non penso mai che all'anteriore ho un tassellato ignorante, quindi non esageriamo. Oggi come ieri c'è un po' di vento laterale, quindi sicuramente lo sentirete al microfono, anche dalla bandiera è visibile, ma come potete vedere traffico inesistente. Temperatura siamo sui 31 gradi, devo ancora configurare il CICI ma non trovo una location esatta per poter fare un video tra virgolette decente, quindi andiamo avanti con il telefono, ma a brevissimo questa configurazione cambierà perché non utilizzerò più il telefono, o meglio il telefono non sarà più attaccato qua, bensì lo troveremo all'interno della tasca della giacca. Il semaforo lampeggia perché poi avete visto si trasforma in giallo e in rosso. Io mi sono fermato mentre l'auto bianca è passata. Fiat Uno primo tipo, qua se ne vedono tantissimi con delle gomme maggiorate che escono dal passaruota. Questi camion che mi ricordano molto Cars, e sullo sfondo anche un carretto trainato da un cavallo, un po' come si vede spesso in Asia ma anche nei Balcani, nelle zone un po' più remote. Nelle periferie le case sono tutte uguali, come potete vedere, fanno un progetto e poi lo ripetono random. Comunque è sempre affascinante percorrere anche la periferia per capire un po' come vive la gente del posto. Ovviamente l'impatto è sempre quello di una povertà abbastanza accentuata, quindi come dico sempre, entrare in punta di piedi nella vita delle altre persone. Non so se è un asfalto mescolato con del cemento, però lo vedo abbastanza viscido, e questa dovrebbe essere la via delle aziende tra virgolette più grandi. Ci dovrebbe essere appunto una concessionaria Yamaha non di moto, bensì di motoscafi. Ecco ragazzi, siamo arrivati. Facciamo il giro per capire da dove si entra. Giriamo qua. Allora, il semaforo rosso, bisogna fermarsi prima perché il semaforo si trova sempre dall'altra parte dell'incrocio. L'accettazione barra reception dovrebbe essere dall'altra parte. Comunque in alto c'è la scritta Yamaha, poi Vogue, Gilera. Allora forse ce l'abbiamo fatta, non so se possiamo entrare, ma noi facciamo come se fossimo... Se puede? Andiamo a preguntare. Acá? Sí, mejor más firme. Ok, perfetto. Ok, è un piacere. Marcelo. Francisco. Sí. Allora, ben entrato in officina, praticamente mi stavano aspettando, c'è un caldo pazzesco, però vi faccio vedere una cosa. Tra le tante moto che devono fare il service, ovvero il tagliando, abbiamo una Super Tenere addirittura ZE. Parlando col meccanico mi hanno detto che praticamente queste moto sono per le persone molto ricche, perché una moto come questa che ha intorno ai 4-5 anni ci vogliono circa 19-20 mila dollari. Facendo un banalissimo confronto con l'Italia parliamo di circa 3 volte tanto. Comunque nel frattempo che parlavo qua hanno iniziato i lavori. Sono in due, si aiutano a vicenda perché mi hanno detto che per loro è la seconda volta che cambiano le gomme a una Tenerona, quindi forse meglio portare anche il mio contributo. Comunque parliamo di cose serie. Questa è la gomma anteriore che abbiamo appena tolto, l'abbiamo messa in Cile ad Antofagasta e la moto aveva 131.000 km e 711. Analizziamola nel dettaglio sotto la luce del sole per capirne effettivamente l'usura. Forse da questa angolazione si capisce ancora meglio
meglio, questo è il tassello centrale, se guardate in questo punto è più consumato che nell'altro punto, idem per i due primi tasselli laterali, e da qui un occhio vigile esperto ne trae il senso di rotolamento, mentre i tasselli più estremi laterali sono ancora come nuovi. Addirittura troviamo ancora questi che da ex progettista dovrebbero essere indispensabili per lo stampaggio. E piccola novità, sono entrato dentro al SUV loro perché abbiamo caricato le gomme nel cassone, in quanto loro non hanno, tra virgolette, la macchina per togliere la gomma dal cerchio. Quindi andiamo nella gommeria tutti insieme. Questo è il nostro compagnero, come si chiama? Luciano. Come si vive acá? Si vive bien? Sí, ¿Es tranquila la ciudad? bastante tranquilo. ¿Cuál es el lugar más lindo de la ciudad? Y acá lo más lindo que tenés es el lago, la parte de... Sí, la parte del lago. Forse siamo arrivati, Gommeria Avenida. Praticamente le gomme le abbiamo trasportate nel cassone e queste sono le nostre nuove gomme. Ed ora, prima che ve le mostro, scrivete nei commenti che cosa ho scelto. Prima che la smontiamo dal cerchio, questa invece è la situazione della gomma posteriore. Nel dettaglio il tassello centrale praticamente saranno rimasti circa 2 o 3 mm. Ovviamente vista dall'alto è abbastanza piatta al centro, mentre nel primo tassello laterale si nota benissimo il cambio tra la gomma centrale e la gomma laterale, perché parliamo di una gomma bimescola, nel senso che la mescola al centro è più dura per avere un maggiore chilometraggio. In questo punto del tassello si capisce benissimo. Quindi l'anteriore, come potete vedere, poteva andare minimo per altri 3-4.000 km, mentre questa forse massimo 1.000 km. E dato che ormai sapete benissimo che trovare la cubierta, trovare la gomma qua in Sud America, perlomeno negli stati attraversati, Cile, Argentina, Uruguay, Bolivia, Brasile, non è proprio facile. Assolutamente non tutti gli stati sono uguali, ma quello che più mi interessa è trovare le gomme che io in primis avrei installato in Italia. Quindi dopo un po' di esperienza accumulata e una ricerca abbastanza estenuante, ce l'abbiamo fatta. Ed anche per condividere modi di fare, qua non equilibrano le gomme delle moto. Meglio che non commento a riguardo. E dalla gommeria tornati all'officina. Ma alla fine, che gomme ho messo? Queste le vecchie, questa la nuova all'anteriore, che praticamente è la sorella di questa, ma al posteriore siamo tornati da lei, ovvero la TKC 70, tra virgolette, normale. Non nella versione ROX, ovvero non con i tagli, bensì con il tassello unito. Ora le rimontiamo e vi spiego il motivo. Allora, cerco di aggiornarvi in tempo reale, anche capitemi che non è facile. Comunque siamo tornati dall'officina Yamaha. Ho detto al titolare se avevano una maniera anche manuale per balanziare, per equilibrare le gomme, e mi ha detto non è l'Italia questa, però proviamo da un'altra parte. Quindi siamo risaliti nel coche, nell'auto, e stiamo andando da un'altra gommeria che forse hanno la macchina per equilibrare le gomme delle moto. Nel frattempo vi mostro anche la strada per arrivare, come potete vedere non è proprio delle migliori, ma oramai le conoscete anche voi queste strade, noi siamo abituati, quindi non ci lamentiamo, condividiamo un po' solo la nostra vita e come vivono anche loro del luogo, perché capite benissimo che se avete una moto di grossa cilindrata qua farete fatica ad equilibrare le gomme, mentre ovviamente a Buenos Aires con 18 milioni di abitanti si trova di tutto. Però al tempo stesso tutti ci hanno detto non entrate a Buenos Aires in moto, e noi ci fidiamo di loro. Vamos a preguntar. Forse, da quanto ho capito, abbiamo trovato la soluzione. Dai, che questa volta ci siamo. Questo è per un camion. Esto es para camioneta.
soprattutto la curiosità di capire se ce ne fosse stato il bisogno. Luciano. Correcta no tiene, ¿no? No, creo que no. Creo que no. Praticamente stanno dicendo che qua in tutta Concordia solo lui tiene lo strumento per equilibrare le gomme. No sabía. Como 6, 7 años. De hecho, hablamos y todo que con Dino. ¿Con quién? Con Dino. Ah, sí, sí, bueno, ustedes eran amigos, ¿viste? Pelota con la moto. Exacto, o sea, viste, uno hace la vida y el loco, mirá, de mañana creo que lo saludé y se iba a Buenos Aires. Comunque qua l'importante è lavorare con calma, sempre despacio. È sempre mejor balancear la cubierta, siempre. Sí, sí. Más que nada la delantera, porque la delantera después a lo largo, si no tenés el balanceo, te cansa los brazos, la Sí. vibración. Es horrible, ¿viste? Después esta cubierta vibra, Sí, vibra porque- mucho por el taco. por il tacco. Por el taco que tiene, sí. A zero, sta bene. Está bien. Antes stava a... En 30, 29 gramos. Te iba a vibrar con 29 gramos, te iba a vibrar mucho. Quindi ci siamo tolti la curiosità, ovviamente bisogna sempre equilibrare le gomme, soprattutto una gomma come questa che appunto ha un tacco, ovvero un tassello. Praticamente la differenza era di circa 30 grammi e lo stesso dueño dei titolari mi ha confermato che con questa differenza di pesi il manubrio avrebbe vibrato molto. No sé si no son esos que tengo que poner acá. Passiamo alla posteriore, ovvero alla trasero. La gomma posteriore si dice trasero, mentre la gomma anteriore si dice adelantero. Anche in questi contesti particolari facciamo un po' di motocultura. Praticamente devo mettere dei riduttori per poter inserire la gomma nella macchina. Seconda curiosità, andiamo a vedere se anche la gomma posteriore aveva bisogno di essere equilibrata. Vamos a ver se necesita di balanceatura. La posteriore es solo 11 grammi, ovvero 11 grammi. Es más fácil balancear una cubierta de una moto o de un coche. Sí, es lo mismo. È lo mismo. ¿De qué parte de Italia sos? Del centro, otro lato di Roma. Sta a zero e sta bien. E come si dice, anche questa è fatta. Come si vive in Italia? Los pueblos donde él estaba, digamos, laboral no fue buena. Le costaba conseguir trabajo. Perché si ganava poco. Se ganaba poco. En el norte de Italia. Il nord è differente del Es sur. diferente, sí, sí, exactamente. E ora dove trabaja? Dove vive ora su No, Ico? está, o sea, se vino, él hizo la ciudadanía por parte de la madre que es descendiente de italianos. En Argentina, en una época, hace 2 o 3 años atrás, se estilaba mucho de que principalmente la juventud hacían una especie de... sacaban la ciudadanía pensando de que, bueno, de que... De vivere in Italia? Sí, o de tener un mejor futuro. En realidad la juventud estaba muy desconforme con la política argentina. La política argentina anterior a lo que está ahora era de prácticamente de extrema izquierda. Ahora extrema derecha. Ahora de extrema derecha. Muchos habitantes de Argentina vinieron Dall'Italia. de Italia y España y bueno, no tanto así de Portugal. Pero mucha gente ci dice che l'italiano che llegaba acá Sí. trabajaba mucho. Muchísimo. Principalmente se radicaron en la zona fuerte de ellos, fue la zona de Santa Fe. Raffaela. Exactamente. Ora abbiamo le gomme che volevo, che desideravo, equilibrate. Este es mi celular, podés mandarme WhatsApp si querés. Muchas Te gracias. paso el contacto de mi hijo que ya es italiano de tu tierra. Ya. Un placer. Muchas gracias. Gracias, chao. Vamos. Hoy aprender è una novità, perché non conocía che si poteva balanceare acá. Ah, Usted, ajá, non sí, conosceva? yo no sabía. Ahora sí. Quindi grazie a noi ora sanno che qua si possono equilibrare le gomme per le moto. Tornate all'officina, vamos a installarle. Sollevamento alla vecchia maniera, sotto al paracoppa. Questo tiene una posizione por l'ABS. Ajá, Esta, ¿no? Esa trabita ahí. ajá. Ahí va. Pero tiene que calzar adentro.
Tiene chiave dinamometrica? La chiave con e Newton. Ah, torquímetro. Il torchimetro. Tiene? Sí, tenemos. Però non serve. No lo usamos. Allora la chiave dinamometrica ce l'hanno, ovvero il torchimetro, però non lo usiamo. Ma alla fine a che serve, ragazzi? A cosa serve? Meglio che non mi esprimo. Questo è il sensore per l'ABS, ok, sta bene. Ci facciamo luce con il cellulare, la delantero è andata. Sempre fare attenzione al cavo dell'ABS che passa dentro questa sorta di forbice, poi si blocca qua e si blocca qua. Con l'anteriore ci dovremmo essere. Passiamo alla posteriore. Acá estamos como en la India, ¿no? ¿Nunca viste los videos de la India? ¿Cómo hacen mecánica los hindúes? La India. Ajá, mirá. È mejor acá de la India. Mejores, ¿no? Mejor acá. Esperamos que es mejor acá. Ah, no, queda tranquilo, anda bien. È bravo, eh. Bravo, dice. No, así no está bien. No está bien porque esta tiene un fermo. Sí. No está bien così. Así no está bien. Es lo mismo de la delantero. Esta tiene, Ah, una trabita. sí, sacar la vite, ¿Lo saco yo? sí. Aflojar un poquito. Tiene que sacar la vite. Tiene una trabita pero es redonda. Sta bien. No es como la otra. Por il sensore dell'ABS. Fermiamo il sensore. Lavoro terminato, abbiamo controllato tutto, anche nella parte anteriore. Ora non ci resta che testare tutti insieme. Allora ragazzi, tornati in sella, sono le 7 di sera, praticamente 2 ore e 3/4 per cambiare le gomme. Parlando con voi ho sbagliato anche strada. Alla rotonda andiamo piano perché la gomma è nuova e qua l'asfalto non è messo benissimo. Oh mamma. Adesso andiamo in struttura e poi con calma vi racconto tutto. Comunque esperienza da mettere in archivio, particolare anche questa. Sono appena andato in riserva ma abbiamo 10 km, ora non ho voglia di far benzina, ma soprattutto Sara si sarà preoccupata perché non mi ha sentito per 3 ore. Alla tienda, al negozio non avevano il wifi, noi siamo entrati ieri in Argentina, quindi non ho il chip per internet, ovvero la SIM per il telefono, quindi non potevo comunicare. Ho seguito i lavori con relativa attenzione, però le viti sembrano tutte tirate, tutte serrate. Ho fatto anche qualche prova di frenata, funziona anche l'ABS perché lo sento dalla vibrazione della leva del freno. Facendo qualche frenata sopra alle strisce pedonali, anche il freno posteriore frena bien. Ora pezzettino breve di autostrada e vediamo se vibra il manubrio, ma soprattutto se sento bene la moto. Dell'asfalto qua, a fare assolutamente attenzione, odio queste cose, quindi entrare abbastanza in fretta. C'è un po' di vento, c'è abbastanza vento laterale, però ragazzi la moto è perfetta nonostante il tassello veramente ignorante. Guardate, va leggermente a sinistra perché appunto c'è tanto vento laterale. 130 ragazzi, guardate che gioiellino. Poi domani la testiamo con tutto il bagaglio, quindi con il peso massimo, e sarà dietro perché domani ripartiamo direzione Brasile. Grande Tenerone, anche questa è fatta. Ingresso super pericoloso. Per la notte l'ho messa qua di fianco alla reception ed ora faremo la stessa cosa. Tenerona parcheggiata di fianco alla reception barra fronte reception.
Questo è l'ingresso, ma dentro non ce l'hanno fatta mettere. Sono abbastanza cotto perché ci saranno ancora 32-33 gradi e oggi, come avete visto, è stata una giornata un pomeriggio abbastanza intenso. Ma al tempo stesso, come avete visto, sono super soddisfatto perché squadra che vince non si cambia. E trovare queste gomme da queste parti vi posso garantire che è stata un'impresa che noi siamo riusciti a compiere. Dico noi perché assolutamente devo ringraziare i ragazzi di Continental Italia che mi hanno dato, tra virgolette, una mano per la logistica. Questa volta sono ripassato le mie tanto amate TKC70 normali, lasciando all'anteriore le indiscusse TKC80, e questa volta non ho rimesso le ROX perché per la prima parte dell'itinerario che voglio fare avremo molto asfalto e dall'esperienza acquisita ormai ho capito che con le TKC70 dietro normali e le TKC80 all'anteriore posso avere anche un chilometraggio totale prima di doverle cambiare di oltre 10.000 km. Questo perché, come sapete benissimo, viaggiamo molto carichi, quindi l'anteriore è molto scarico e per questo dura forse più della media. Però questa è una combinazione che spero di non dover cambiare mai perché mi dà la possibilità di affrontare strade complicate grazie all'anteriore e al tempo stesso, nel nostro caso, non abbiamo bisogno di un'enorme trazione in quanto con il peso non possiamo affrontare appunto mulattiere ignoranti barra croccanti. Quindi l'alternanza tra le ROX e le normali al posteriore secondo me è il giusto equilibrio. Concludiamo dicendo che pian pianino ma la Tenerona la stiamo sistemando. La stiamo sistemando con quello che addirittura per me reputo tra i pneumatici migliori presenti sul mercato. Mentre per quanto riguarda l'installazione è stata tra virgolette una piccola odissea, ma io cerco di condividere tutto. Ovviamente non ci riesco perché farvi immergere non è facile in diretta, però da quanto avete potuto capire, ma soprattutto anche dalle dirette, qua la situazione è totalmente differente rispetto all'Italia, quindi anche bilanciare, ovvero equilibrare una gomma, a volte può sembrare addirittura una chimera, ma insistendo un po' con i meccanici dell'officina siamo riusciti a fare anche questo. Cioè ragazzi, lo avete visto anche voi, in tutta Concordia parliamo di una città grande, parliamo dell'officina forse migliore, il meccanico non sapeva che in tutta la città ci fosse un gommista in grado di equilibrare le gomme delle moto, perché ovviamente mi hanno detto che loro qua non hanno moto di grossa cilindrata, o meglio ce ne sono pochissime e quelle poche ovviamente non possono avere le cure che noi siamo abituati ad avere in Europa. Ora diretti in Brasile per conoscere un po' la parte sud, ma anche per passare dal nostro meccanico oramai di fiducia a Cascavel per fare un tagliandone completo alla Tenerona. Roma è stata fatta un pezzo alla volta e noi un pezzo alla volta andiamo avanti. Con l'ottimismo, con il sorriso, non sempre facile, sono stracotto, sicuramente mi vedrete, sono trasudato perché veramente è un caldo pazzesco e perché mentre fanno i lavori vedo cose che è meglio non vedere o perlomeno non vorrei vedere, però anche questo, come dico sempre, fa parte del gioco e se si vuol giocare bisogna mettercela tutta. Andiamo una Sara, doccia potentissima e soprattutto cena potentissima. Ciao ragazzi, anche da parte della Tenerona, con le gomme nuove bellissime, ma poi non so voi, ogni volta che cambio le gomme ovviamente sono belle tonde ed ogni volta sembra di avere una moto quasi nuova. Detto questo, ora preparati a macinare tanti altrettanti chilometri. Ciao ragazzi. Take it to the